Mi dispiace se sono stata gelosa, Teo. Scommetto di essere stata più fastidiosa delle zie. Più o meno. Dai, scherzavo. Va bene, non giocheremo mai più con le auto. E invece sì che lo faremo. Grazie per avermi aiutata, Olga. Ah, è stato un piacere, Nina. Sai, qualche volta capita a tutti di essere gelosi. Scommetto che siete gelosi di quanto io sia favolosa con il mio nuovo caschetto. Ciao, nonna, sono io, Olga. Che cosa? Chi va là? Nana, sono io, Olga, ciao! Ciao, spero che tu abbia un buon motivo per svegliarmi dal pisolino. Sì, ce l'ho! Nina è il raffreddore, è molto triste, le piacerebbe tanto vedere nevicare fuori dalla sua finestra. Puoi farlo per lei, per favore? Oh, mi sembra un mucchio di fatica per una nuvola della mia età. E tra un po' schiaccerò un altro pisolino. Triste, sai, non può giocare fuori e io voglio davvero farla felice. Dai, nonna, ti prego. Ma ecco, vi vorrei tanto aiutare, ma non credo di poter fare la neve oggi, sono così stanca. Va bene, nonna. Ma tu puoi. Ma io non riesco a fare la neve, io sono piccola. Se ti dico che sei abbastanza grande, lo sei. Ma sei certa di volerlo fare? Lo voglio sul serio! Non arrenderti, Olga, ci sei quasi. So che ce la puoi fare. Fallo per Nina. Sì. Io voglio fare nevicare per Nina. Questa è la mia ragazza, Olga. Ho fatto la neve. Non ho fatto la neve. E ora sparisci, sono rimasta indietro di tre pisolini. Sì, Olga è tornata. Oh no, Alice, Olga è sola, la nonna non c'è, questo significa niente neve. Uffa. Che succede, Ugo? La neve! Olga, stai facendo la neve! Sì, me l'ha insegnata nonna! È bellissimo, Olga, non so come ringraziarti. Wow! È un cavallo nuvola, ti va di salirci sopra? Io non credo di riuscirci. E se io cavalcassi con te? Ma tu hai molta paura dei cavalli, come farai, Teo? Dei cavalli veri, ma non di quelli fatti di nuvole. Già! Non avrò paura se ci sei anche tu. Sali. Tutto bene?